Due cammelli fanno un figlio, come lo chiamano? Eh, come lo chiamano? Come lo chiamano? Aspetta che c'è un cammello qua che mi sta... Se due cammelli genitori fanno un figlio, come lo chiamano? Cammellino Dromedario Ah, da... Dario, capito? Come lo chiami? Un cammello con tre gobbe? Intanto non esiste un cammello con tre gobbe perché non mi ricordo più se Dromedario... Eh, Dromedario ne ha due Eh Perché io sono su un cammello e almeno ne sto sentendo solo una Tridomedario Ale, un cammello con tre gobbe, come lo chiami? Esiste un cammello con tre gobbe? Esiste un cammello con tre gobbe? Ma no, ma se un cammello ha una gobba Incinta, bro No, vabbè Io pensavo anche come lo chiami? Fischiando Prova a fischiare questo cammello e ti manda a fanculo, Ale Ciao, bello Eh, non ti arrabbiare Fai incazzare il cammello che poi...